In bocca al lupo a Katia, la conosco fin da bambina e so che ha anche fatto un'ottima scuola con il papà che tutti apprezziamo e conosciamo da tempo. Tra l'altro io abito proprio nel quartiere dello Spirito Santo dove i gentili sono nati e dove ancora c'è la nonna. Quindi so quello che vale Katia e le auguro tutto il bene di questo mondo. Auguri Katia! Grazie! Grazie!